Il teatro, una delle massime espressioni artistiche per coinvolgimento diretto dello spettatore, una partecipazione attiva all'azione che si svolge nel qui e ora. Non esistono barriere o schermi che dividono gli artisti dal pubblico. Si possono vivere in tempo reale tutte le emozioni dell'attore, le sue espressioni, siano esse di felicità o di ira, di paura o di sorpresa, in un vortice di storie il cui realismo spesso infrange la finzione scenica, portando lo spettatore a una tale immedesimazione da essere proiettato direttamente sul palco. Questa è la meraviglia del teatro. Questa è la magia del Plautus Festival. Da 60 anni uno dei più importanti appuntamenti teatrali estivi in Italia, organizzato dalla città di Sarsina nel nome di Tito Macio Plauto, il più grande commediografo latino, che proprio in questa città ebbe i suoi natali. La storia del Plautus Festival parte da lontano 1956. Negli anni si sono susseguite le più importanti compagnie teatrali nazionali, i più noti attori e le più note attrici nelle più indimenticabili tragedie e commedie del passato, ma anche capolavori della drammaturgia contemporanea. Un magnifico percorso che lo ha reso il più classico degli appuntamenti estivi, in grado di richiamare ogni anno migliaia di spettatori, dalle più vicine località turistiche della Riviera Romagnola fino alle più lontane città metropolitane. Di magico, il Plautus Festival non ha soltanto il teatro, ma anche la fantastica cornice in cui si svolge. Va in scena infatti nelle serate di luglio e agosto, all'aperto, nella suggestiva Arena Plautina, in grado di accogliere oltre 1000 spettatori e posta in un declivio naturale, immerso in un ambiente di particolare bellezza. Anche gli attimi che precedono l'inizio dello spettacolo diventano così pura poesia. L'attesa del pubblico, il brusio di una platea piena, le luci dell'arena che si spengono, il silenzio interrotto solo dalla brezza tra gli alberi e poi, all'improvviso, si accendono i riflettori del palco. Plautus Festival, da 60 anni, il classico sotto le stelle.